Dioca l'ultimo Kinder Bueno, cazzo una fame Levati la cazzo Perché non te ne vai a fanculo? No, fottiti porco dio E se te lo buttassi in culo? No, ce l'hai negro, mi inculo un Kinder Bueno Ma sei ancora qui Dioca? Cazzo vuoi? Tieni Porco dio Me lo fai un bocchino? Certo Fottiti Kinder Bueno, un pisello croccante con un cuore di merda alle nocciole Porco dio